deve rialzare la 212 per far passare Valentino, che a questo punto mette nel mirino che si torna e Rossi, di nuovo davanti a tutti, ci riprova Pedrosa, se ne esce dalla scia che Rossi è la staccata, bravo, bella la staccata di Pedrosa. È forte la Honda qua, è partito via come una fiondata fuori dalla curva, forse è uscito bene però. Risponde subito Rossi, sì. risponde subito, è importante anche psicologicamente provare a far capire a tutti e Franco Bollati, tra loro bisognerà capire chi ne ha di più. Stava rivedendo forte Chris Vermeulen da dietro, ma c'è anche Jorge Lorenzo che gira in 34,6 e gira un paio di decimi più veloce dell'australiano Vermeulen che lo precede sul traguardo 34,5. Sta andando come un cacciabombardiere un'altra volta Valentino Rossi qua davanti, intraversa e spazzola la pista Casey Stoner con la sua Pedrosa e 35,5 di Stoner, che in effetti hanno in qualche maniera subito quasi un po' più di mezzo secondo di... peccato per Casey, mannaggia, stava facendo una bella gara ed era bello avere un'attenzione a Lorenzo che con un rischio si infila nel... gira in 35,8, ma Lorenzo che continua a spingere in 35 e gara solitaria la sua, vinta con metodo e con intelligenza, è stato bravo, sopravvissuta fino ai tempi della 1000, fino ad ora. Questa situazione qui all'istinto puro servono badilate di professionalità, di meticolosità, e l'istinto puro non basta più, sono solo loro. Rossi e la sua Yamaha, tutti i piedi sul muretto, tutti i piedi sul muretto, suona il campanello.